agli stanchi a coloro che non hanno voglia a chi non spera a chi non ha tempo a chi non ha fiducia a chi non sa che fare a chi è pressato dal dolore a questa compagnia di affaticati e oppressi basta mettiamo gli occhi fuori fuori c'è tanta luce lasciamo fare alla luce buttiamoci dentro facciamoci un bagno di luce e di colori li senti già si allargono il cuore ed il sorriso facciamoci entrare dentro altri cuori facciamoci compagnia coi cuori degli asini dei limoni e degli uomini chiamiamo per gli occhi un asino un limone un bambino e una bambina un innamorato e un disperato facciamo una compagnia di viventi non consoliamoci non compatiamoci non serve abbiamo tanto sangue nelle vene portiamolo a mare facciamogli fare un bagno di acqua salata e di luce e se non abbiamo il mare mettiamo una mano il polso o il collo sotto una fontana bagniamoci di acqua e di luce luce fresca luce di brezza i mistici dal cuore allegro pregano ogni giorno con questa liturgia